Però ci abbiamo i nostri fratelli, i gemelli di Guidoni che si avvicinano qui, lo avete preparato ragazzi? Oggi l'ho provato un fiorello mix, no, un fiorello mix, no, addirittura ragazzi hanno imbracciato la chitarra, attenzione. Dolce amore, dimmi, dimmi, dimmi perché, dimmi, dimmi perché, questo mondo non è uguale a te, poi non ti ho vista più, ma la gente non lo sa che a volte manchi proprio tu, che puoi liberarti se vuoi. Sì o no, spiagge! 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 Sì o no, ehi, io già lo so, che matto diventerò, sembra nebbia irti colli, finalmente tu, piovi ginando sale, voglio vivere a colori. Ho fatto dei capolavori! Colorare il mio caspino, ogni giorno senza fili, che mi muovono le mani, viva le dico la fiore, che ti metti il buon umore, qui si canta insieme a filo, ma senza muovere le mani. Ecco, bravi! Grazie! Bravi! Bravi!